Nome? No Cognome? Già Età? Già Codice fiscale? No Squadra preferita? Per l'anno Ehin Poi? Basta Aiwa non ce la metti? No Giocatore preferito? Cristiano Durante Ma come ti vesti? G1 Spiritoso Che vestiti ti piace mettetti? Chissà C'è un po' di scapparare Ecco E' bella tutta la che ci vuoi Per ridere un morso Se no Piedere il tuo polino E si c'è Comunque tutti Piedere i cinti Inferno Cosa? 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 Che cosa fai nella vita? Cosa? Cosa? Rubbo Cosa? Mi capita prima? Cosa? Adesso? No Asiccate che punto è Ancora Ancora è sano E' E' Esci sabato sera Depende Ma se non lavori dove te ne vai? E se non lavori dove te ne vai? E se non lavori dove te ne vai? Cosa? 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 E' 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 no, ha 500 all'ultimo belle maglie motorino preferito? motorino o motocicletta? motorino motorino 300 ma posso scattare la cosa? ora lo facciamo vedere come finisce il video lo facciamo vedere motocicletta preferita? un gs poi ginecchio g6 serie 1 che marca ti piace? che marca ti piace? che marca ti piace? di roba di roba di roba, che profumo? che profumo? profumo un copo un copo un copo la marca preferita? non resiste non resiste di roba ma chissà cimbala da affrontare quando mi vesto il spotty monaico bisogna vedere quando mi vesto la grande birra non ti sei buono si è combinato ma ma come si è combinato? si è perso si è perso io come hai fatto questo video ora? così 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 ho capito bello passatempo però ritorniamo alle domande che cosa che cosa ha fatto? che cosa ha fatto? che cosa ha fatto? non ho capito bello bello vabbè che cosa ha detto? che cosa ha fatto? che cosa ha fatto? che cosa ha fatto? non ho capito non ho capito io non mi sento che lo sento è cantare Non mi sento Siamo a cazzo, c'è un cazzo d'uomo Buono siamo con me, ma ora com'ora come ho visto tutto? No, non mi piace, non mi piace, non mi piace Non mi piace, non mi piace, non mi piace Non mi piace, non mi piace Ma come ti lo vuoi fare, come il taglio ti piace di più? Non mi piace, non mi piace, il caffè, la doppia base, non mi piace Non mi piace, non mi piace, non mi piace Pazienza E... Spai che ci posso dire Ma che è vero che devo fare l'azzazzamento alla testa? Sul capitasse, bella, l'azzazzamento da far morire via Che donne, che femmine ti piace? Vuoi dire che femmine mi piace Che femmine ti piace? Salute, figliettine? Dipende, no, i femmine a me mi piacciono i figliettini, non so po' salute E' vero, non so po' salute Non so po' salute E che femmine ti piace? Tutti, l'oggi, i auti, il rassi Ci sono l'oggi, i ragazzi, la mia ragazzi Quanta anni hai? Quanta anni hai? Quanta anni hai? Tu non ne fai di queste canzoni? E io non le vedo le canno La canno E poi? E poi... Gigi Fezio, Gianni Celeste Lì lo faccio, non lo faccio Dipende, ma perchè lui ha la mia Gigi Fezio e Gianni Fezio Chi ti sembra un po', ti sembra un po' Ma... Ma che? Ah, come si combina? Ci siamo persi, senza sottendare se chiede, senza benzina, senza sigaretta Abbiamo poi quella che era una piccola, allora ti sembra un po' Tu sembra un po' E io bello, l'abbiamo affeggiata E io bello Questa è sempre con un che ho vanno Mi sembra hai qualcosa Mi sembra un po' Ma hai fatto un po' C**t Io mi sembra un po' Quella una cosa ha fatto? No A che ci sembra, non la Che è un po' Oh non, a me faccio, non lo faccio A che prepari un po' Che tu devi andare a cambiarlo Non ho vanno Ma non lo faccio Poi che te fomaccio? Poi che te fomaccio?